Musica Io sono Fidia, ho 20 anni, compiuti da pochissimo e vivo a Milano, precisamente tra Baggio e Quarto Canino. A me piacerebbe per dire fare la performer, però come mi ha sempre comunque cercato di spiegare mia mamma, non si sa mai se si potrà fare quello di cui si vuole vivere in realtà. E quindi ho cercato sia di seguirla e quindi di tentare di fare moda, design della moda, e sia comunque seguire il mio sogno che è quello di fare la performer, incantare, ballare. Love, we've been all night, love, love and we've been all night, love, love and we've been all night.